Per me questa è stata la prima canzone quando Maggi sta spruzzata come fa? come se mi fanno i fratelli? io ti stimo voglio spruzzare con te senza telefonare dal cattura vicino o spruzzo il ciglio tu perché dal cattura sotto la quarta luna non voglio puzzare più forse ragione no vai su frate no stai facendo l'uvi stai facendo l'uvi? ma mi cambi il testo alla canzone? no ma stai facendo la rima voglio spruzzare con te che non voglio parlare con te così bene come fa? però voglio parlare con te voglio parlare con te dei tuoi profumi perché sei un meglio con che se ne dica sei polemico che possono di quello che vogliono dire ma sei un meglio un meglio profumo ottieni a te ma ci rimanda questo video questo video pubblico io voglio salutare tutte le persone che stanno guardando un bacio a tutti un bacio a tutti e chi lo spruzzo è una puzza è una puzza